Napoleone Bonaparte nacque ad Ajaccio il 15 agosto del 1769. Il 22 ottobre del 1784 lasciò la scuola militare di Brienne col grado di cadetto. Nel settembre del 1785 fu promosso sottotenente. Nel 1793 fu promosso generale. Nel 1799 fu promosso primo console. Nel 1804 si promosse imperatore. Nel 1805 si promosse re d'Italia. E chi non ricorderà tutte queste date sarà bocciato. Una volta un imperatore si chiamava Napoleone e quando non aveva torto di sicuro aveva ragione. Napoleone era fatto così, se diceva di no, non diceva di sì, quando andava di là, non veniva di qua, se saliva lassù, non scendeva qua giù, se correva il landò, non faceva il caffè, se mangiava un bignè, non contava per te, se diceva di no, non diceva di sì. Napoleone andava a cavallo e la gente lo stava a vedere, e quando non andava a piedi era proprio un cavaliere. Napoleone era fatto così, se diceva di no, non diceva di sì, quando andava di là, non veniva di qua, se cascava di lì, non cascava di qui, se faceva tutto, non diceva però, quando apriva lo blog, non chiudeva il comò, se diceva di sì, non diceva di no. Della terra Napoleone era il più potente, e quando aveva la bocca chiusa non diceva proprio niente. Napoleone